Nicht nur Politiker nutzen Südtirol als Feriendomizil, auch so mancher Manager genießt die Ruhe und Entspannung in der heimischen Bergwelt. Einer von ihnen ist Ruggero Frechiami, der Generaldirektor der genossenschaftlichen Versicherungsgruppe Asimocco. Er kommt schon seit einigen Jahren mit seiner Frau nach Südtirol. Perché amiamo tutto, la natura, l'ospitalità. Le persone, la gentilezza, il servizio, quindi un posto meraviglioso e ci torniamo sempre con grandissimo piacere. Wir besuchen Ruggero Frechiami im Garten seines Ferienhotels in St. Ulrich und fragen ihn, was heute die größten Herausforderungen für den Versicherungsmarkt sind. Als erstes nennt er die starke Regulierung, die kein Ende nimmt und die vor allem kleinere Versicherer vermehrt in Zusammenschlüsse zwingt. L'altro grandissimo tema che pervade tutti i settori, tutto il settore italiano ma anche europeo, è la possibilità di competitor terzi. Pensiamo a Amazon, pensiamo a Google, pensiamo a qualcuno che sulla base delle nuove tecnologie e del big data può tentare di portare un assalto a un mercato che fino ad oggi è stato abbastanza preda di competitor tradizionali o al più della banca assicurazione che si sviluppa molto molto bene. Stark auseinandersetzen müssen sich die Versicherer auch mit der Digitalisierung, die alle bisher gültigen Regeln völlig auf den Kopf stellen könnte, meint Frechiami. Allora, la digitalizzazione non è più un'opzione, è un dato di fatto e chiunque deve confrontarsi. Noi stiamo proprio in questi mesi sottoponendo a revisione la nostra architettura tecnologica. Abbiamo iniziato un processo di trasformazione tecnologica proprio per rendere la nostra infrastruttura il più possibile adeguata alle nuove sfide. Natürlich sieht der Versicherungsexperte neben den vielen Herausforderungen auch ebenso viele Zukunftschancen für den Versicherungsmarkt. Dall'altro lato però c'è una potenzialità straordinaria. La protezione è sicuramente il mercato del futuro, perché è inevitabile che il welfare pubblico si ritiri e quindi si lascia aperta una prateria per chi voglia aiutare il cittadino a proteggersi. Quindi opportunità straordinarie, certo minacce ma anche opportunità straordinarie. Vor allem zwei Aspekte sind den Menschen heute sehr wichtig, wenn sie es mit Versicherungsgesellschaften zu tun haben: Glaubwürdigkeit und Professionalität. Denn der Versicherungsschutz ist heute längst mehr als nur der Abschluss einer Polizze. La professionalità è assolutamente fondamentale perché oggi si passa da una vendita di prodotto a una consulenza e quindi avere al proprio fianco qualcuno che professionalmente ti conduce nel percorso di consapevolezza della tua esposizione al rischio e nella copertura poi di questi rischi è assolutamente vitale. Speziell für die Asimocco-Gruppe, die nach einem tiefgreifenden Sanierungsprozess heute wieder blendend dasteht und exzellente Zahlen aufweist, nennt Generaldirektor Frechiami vor allem auch die Reform der Genossenschaftsbanken als eine große Herausforderung. Ha aspetti positivi e negativi. L'aspetto positivo è che riduce la complessità per parte nostra, perché prima ogni interlocutore manifestava più o meno delle esigenze di personalizzazione e questo ha dato origine anche a pluralità di prodotti con caratteristiche più o meno simili e che però hanno aumentato la complessità gestionale. L'aspetto positivo è appunto una semplificazione possibile. L'aspetto negativo è che qui bisogna esserci con questi tre poli e ci sono solo due possibilità: o si è o non si è, e quindi aumenta il tasso di rischio rispetto al fatto di collaborare insieme a queste tre centrali d'acquisto. Anche se sono molto sereno perché noi abbiamo da sempre basato il nostro futuro sulla nostra capacità di dare servizio e quindi noi siamo sereni e qualsiasi confronto lo affrontiamo con veramente Optimismo. Nur Lob findet Generaldirektor Ruggero Frechiami für die langjährige Zusammenarbeit mit der Raiffeisen-Organisation Südtirol, die bekanntlich neben dem deutschen Hauptaktionär R&V Versicherung AG auch an der Asimocco beteiligt ist. È una collaborazione eccellente perché Raiffeisen è partita tanti anni fa
e ha una maturità in campo assicurativo che non si trova nel resto d'Italia. Quindi tante cose noi le impariamo e le apprendiamo dall'Alto Adige, tante cose le sperimentiamo con gli amici appunto dell'Alto Adige, perché sappiamo che se funzionano e se prendono piede hanno possibilità poi di avere successo anche da altre parti. Quindi è un partner molto esigente ma molto professionale e utilissimo per noi.